Scusate, falsa partenza. Un piccolo recap, ci sta tutto. Facciamo con calma, in silenzio, perché è notte. Però bisogna aggiornare le classifiche, è importante, fare dei complimenti e fare delle recrimine. Non so che si comincia. Veramente recrimine, non so da dove mi è uscito, non ho proprio idea. Giuseppe Ciriello, benvenuto sul canale, come tutti i nuovi iscritti. Iscrivetevi al canale. Annunciamo che oggi, stasera, ce ne andiamo live perché voglio recuperare, fa storico, e voglio recuperare le vostre sensazioni, le vostre emozioni, la partita contro l'Inter, e inevitabilmente parleremo anche del mister, perché poi si susseguono i nomi e quindi li dobbiamo smentire, li dobbiamo commentare, li dobbiamo vedere se sono possibili, e quindi voi potete lasciare il like qua preventivo, anzi no, il like qua è postumo, perché guardate quello preventivo per la live, perché fa piacere, perché siete i miei eroi. Insomma, cosa è successo ieri? Noi facciamo un po' di questo recap generale, perché la lotta per la Champions entra nel vivo, mancano solo 2 partite, ieri si è completato il turno di Serie A, possiamo fare i complimenti alla Lazio, perché la Lazio è matematicamente qualificata per la Champions, non possono essere raggiunti dalla quarta, dalla quinta, e quindi i complimenti a Maestro Sarri con una brabam tattico. Andiamo a vedere che succede, perché poi è anche sfizioso, no? Prendiamo questi screenshot. Non è questo, però questo è sfizioso farlo vedere un attimo, perché vi ricordate? Ci danno i 15 punti, poi noi vinciamo tutto quello che vinciamo, con Empoli pure più 3, e invece non è stato così. La Juve non è arrivata a 85, mentre il Napoli non si è fermato a 84. Mancano ancora 2 partite, ovviamente devono ancora vincere con l'Udinese e con il Milan. Noi dobbiamo perdere col Bologna, dobbiamo vincere con la Sampdoria. Insomma, la verità è questa, che io l'ho voluta fare appena, mi sono divertito. E quando arriva la notizia della nuova penalizzazione, che poi va letta in un certo modo, perché nuova penalizzazione, se la vuoi leggere così, in realtà sono stati graziati di 5 punti, perché la penalizzazione iniziale era di 15, glieli ridanno tutti in pompa magna, poi si arriva alla finale, alla sentenza finale, meno 10, quindi vi hanno graziato 5 punti ed erano in piena corsa, quindi io ho scritto meno 10, 59, col più 3, già perché quando si fa la tabella si sa che porta male, e quindi il più 3 non è avvenuto, e quindi la Juve resta al 59, e questa è la classifica attuale. Ecco perché la Lazio è qualificata in Champions. È impazza adesso la lotta per questo terzo e quarto posto, perché l'Inter adesso deve affrontare, ci arriviamo con calma, è anche sfiziosa la lotta per non retrocedere, e dobbiamo vedere le regole, perché se è vero come è vero che se avessimo fatto una parità di punti in testa alla classifica ci sarebbe stato lo spareggio, guarda un po', la nuova regola, proprio quando sto Napoli prima in classifica, se per lo scudetto e la retrocessione è stata introdotta la novità dello spareggio per quanto riguarda i posti che garantiscono la Champions League, e 2 squadre arrivano a pari punti, ma veramente la scelta così, se per lo scudetto è stato, per quanto riguarda i posti e 2 squadre come l'hanno scritto, ma il regolamento della Serie A prevede che siano presi in esame i 5 criteri via via utilizzabili nel caso che la parità continui ad essere totale. I criteri sono i seguenti: punti negli scontri diretti, differenza reti negli scontri diretti, differenza reti generale e reti totali realizzate in generale. Questo cosa ci porta a fare? Che se andiamo a vedere il prossimo turno, spiccano Inter-Atalanta, ovviamente, e Juventus-Milan. Quindi una sabato, una domenica. Il Napoli è stato spostato a domenica, io ce l'avevo segnato sul mio calendario a sabato, quindi non si capisce niente, e a quanto pare quello che ci diceva De Laurentiis, anche l'ultima partita con la Sampdoria sarà il 4 e non il 3 come portavano i calendari, ma è tutto un divenire, e quindi vediamo che il prossimo turno comincia a presentare delle partite inutili, come Sampdoria-Sassuolo, che è una partita assolutamente, voglio sapere chi sa avere, se pure i tifosi della Sampdoria se la vedono,
succedono. Quelli ossessionati come noi sicuramente sì. Salernitana Udinese, che non ha niente da dire. Spezia Torino già è importante per la lotta per non retrocedere, perché lo Spezia ha solo un punto di vantaggio nei confronti del Verona, che va ad ospitare l'Empoli. Se Fiorentina-Roma ha ancora un senso, perché la Roma ha delle speranze, la Roma potrebbe arrivare a 66 vincendo 2 partite e quindi insidiare almeno il Milan, dovesse poi il Milan cadere con la Juve. Ma ho un'idea per quanto riguarda la partita tra Juventus e Milan, ho un'idea ben specifica e adesso ve la dico. Quindi spiccano Inter-Atalanta, Verona-Empoli e Spezia-Torino per quanto riguarda la retrocessione. Bologna-Napoli non ha niente da dire, però ci interessa e i giocatori hanno dimostrato. Io vi devo far vedere perché il Napoli deve continuare a vincere non solo per la questione dei 92 punti di Sarri, c'è dell'altro e ve lo dirò. Monza-Lecce, ecco, Monza-Lecce è un'altra di quelle che sicuramente interessa, perché Lecce è a 33 punti e quindi con una vittoria si porterebbe alla salvezza. Il Monza ha fatto cose straordinarie come insomma il Bologna, quindi andiamo a vedere. E Lazio-Cremonese è una partita che non ha senso di esistere. Poi è chiaro, tutte devono onorare il campionato, lo sappiamo, però la Lazio è a posto, l'Inter si deve guardare dal Milan. Le devono fare un paio di punticini, un punticino per stare tranquilli, ma un paio di punticini sarebbe meglio e quindi devono farlo. Atalanta e Roma, con la Juve che in questo momento ha grosse difficoltà. Se la Juve dovesse vincere con il Milan potrebbero poi pensare di arrivare massimo a 65, quindi il Milan poi dovrebbe perdere anche l'ultima, che è col Verona. E che può anche essere, perché se il Verona è invischiato potrebbe anche essere, però io ho la sensazione che io non mi gioco niente, io non gioco, però se voi non un euro, ma insomma è un pareggio. La partita Juventus-Milan, segnatevi che è un pareggio e segnatevi che segna pure De Catelare. Questo è lo scambio. Il Milan regala, cioè, la Juventus regala un punto al Milan e il Milan di controbalzo fa un gol De Catelare, perché la Juve non può perderne un'altra, però non ha nemmeno quella forza di vincerla secondo me, mentre il Milan ce l'avrà. Andiamo a vedere che cosa è successo velocemente in questo turno, perché poi vi devo far vedere questa cosa qua. Guardate come bellina: Manchester City, Barcellona, Napoli. Adesso vi devo spiegare che cos'è, ma andiamo con calma, velocissimi. Prima di tutto Sassuolo-Monza, io qua me la sono guardata attentamente perché sono due squadre divertenti. Mi piace Dionisi, mi piace Palladino, li voglio al Napoli? Non ancora, perché preferisco sempre un allenatore di esperienza che abbia la forza anche di affrontare il nostro ambiente. Certi giornalisti che sono molto aggressivi e che mettono in mezzo notizie, serve uno come Spalletti, che poi è il più esperto di tutti in questa stagione in Serie A. Serve uno con lo Spalletti, ma comunque con la voglia e con la fame di vincere. Non è facile individuarlo, si sono fatti troppi nomi, ancora non li voglio commentare, ne parleremo dal vivo. Dopodiché sabato noi abbiamo visto un Bologna in grandissimo spolvero, ecco perché poi anche il nome di Thiago Motta tornerà. 5 gol alla Cremonese, speriamo di trovarli sazi, che vi devo dire, perché io ci tengo moltissimo a vincere anche la prossima. Quindi un gran Bologna con Thiago Motta che fa un bel salto in avanti quest'anno rispetto alle prestazioni degli anni scorsi. L'Atalanta si impone sull'Hellas Verona e quindi si deve parlare di Gasperini al Napoli. Non ne voglio proprio parlare, tra queste due squadre, mamma mia, Dio ce ne scansi e liberi. E il Milan va sul velluto su una Sampdoria disastrata. Tra l'altro di questa partita, oltre a segnalare insomma la tripletta di Giroud, c'è uno Zanoli che si beve Teo Hernandez, si beve tutta la difesa e mette un bijou per Quagliarella, che riesce a segnare. Quagliarella gli facciamo gli auguri perché è riuscito a segnare nell'ennesimo campionato, ha raggiunto non so quale altro obiettivo, penso che siano 18 campionati consecutivi che segna sempre, è una cosa straordinaria. Bravo Fabio, cuore di Napoli, insomma, comunque cuore di Napoli. Poi io questa qui non l'ho vista, mi parlano di biscottino, insomma si spartiscono un paio di punti, non lo so, non lo voglio dire, e si lasciano un pochino il Verona indietro, però adesso si devono giocare le partite, non lo so
so se di biscottino si tratta. Torino-Fiorentina 1-1 non l'ho vista perché cominciano le partite inutili e io qualcosa la devo pure saltare, perché poi ero in viaggio per come avete visto, insomma, per andare a suonare, e questa partita è straordinaria e ne abbiamo parlato ampiamente, ne avete visti gli screenshot, avete lasciato i like, molto bene. E la Lazio con questo penalty di Immobile vince con l'Udinese e matematicamente in albergo la Lazio si qualifica in Champions League. Poi oggi, anzi ieri, perché per me è ancora oggi, è successo questo: Andrea aveva fatto un gol straordinario, bellissimo, la Roma di forza, calcio di punizione ribattuto poi da Sharawi, altro calcio d'angolo in mischia, insomma così. Dia pure fa un gol pazzesco, praticamente di tacco, a quella freschezza di capire che non la può prendere, che non si può girare, di tacco la butta dentro. E poi dall'83esimo pareggiano con Matic, insomma grandi polemiche, sempre aggressivi quelli della Roma, volano cartellini rossi, non un bel vedere. Roma che ha fatto forse anche troppo turnover, però secondo me sono anche esausti, sono tanto tempo che stanno giocando anche mezzi infortunati. L'idea è sicuramente quello di dare tutto, di mantenersi anche, di dare tutto per l'Europa League, perché poi potrebbero poi essere teste di serie in Champions se vincessero poi la finale di Europa League, sarebbe una cosa incredibile. Lì si scontrano due DNA, il DNA Siviglia, che è un DNA di Europa League alla grande, e il DNA di Mourinho, che comunque i trofei sa come si vincono, e bisogna dirlo. Questo onestamente va analizzato così. Arriva dopo 5 minuti e per me è tutta una follia, perché tu veramente gli dai la mazzata, poi li risali, poi li fai ricrescere. La sentenza, se io fossi stato in Allegri avrei detto ai ragazzi, non lo so cosa gli hanno detto, ragazzi, è fatta, è fatta, meno 10, non più meno 15, abbiamo la possibilità di dimostrare a tutta l'Italia che nonostante la penalizzazione che non riguarda noi arriviamo comunque in Europa, grandissimo percorso, tutte le contestazioni sono contro di me, voi sarete portati avanti come quelli che nonostante me, nonostante Allegri, siete riusciti ad andare avanti, miracolo sportivo, forza ragazzi. E secondo me, se voi vi andate a vedere questa partita, l'approccio della Juve è stato anche feroce, hanno giocato con 2 punti incredibilmente così e hanno sfiorato anche il gol, la traversa, eccetera. Dopodiché, sempre secondo me, ma io non ne capisco assolutamente niente, non essendo abituati a fare una partita di attacco, arriva poi il rigore di Caputo, il rigore di Milik, si perdono gli equilibri, si sfilacciano, vanno a folate e creano anche qualcosina, però quando la palla poi non entra, vedi? Le folate, le famose folate, è passata una folata. L'Empoli gioca a pallone, gioca bene, 1-2 triangoli, tecnica, velocità, ti fanno e non ti riprendi più perché si stacca la spina, e lì si può parlare della psicologia della cosa. Ma pure prima si può dire sempre al contrario, perché sì, è una mazzata psicologica, ok, ma può anche avervi dato quella spinta assoluta di dire facciamo uno sforzo e dimostriamo che sul campo siamo fortissimi, poi dopo la giustizia se la vede lei, non è colpa nostra. Quindi attenzione a come si giudica questa storia della penalizzazione. E attenzione, perché sono comunque pochi che hanno comunque avuto la possibilità e non ce l'hanno fatta per mancanze loro, ma attenzione perché c'è anche la manovra stipendi e c'è da capire se la UEFA li ammette o no, anche se dovessero andare in Europa League, c'è tutto da capire. Quindi in conclusione io vi voglio far vedere questa cosa qua, questa è la classifica generale dei primi 5 campionati europei. È una cosa bellissima, e vedete che il Napoli è terzo per media punti, ma in realtà sarebbe al momento secondo dietro il Manchester City perché ha 86 punti, ma il Barcellona ha ancora una partita da fare, ecco perché il Napoli risulta terzo. È bellissima questa storia qua. Poi vi fa notare anche una cosa: il Manchester City sono mostruosi perché erano dietro all'Arsenal, sono arrivati in finale di Champions e sono riusciti a superare l'Arsenal e a vincere la Premier ancora una volta con una media punti pazzesca, e ci superano e sono veramente degli alieni, e non c'è dubbio. Il Barcellona sta lì per contendersi con il Napoli. Questo mi piacerebbe stare nei primi 3 posti d'Europa,
per un discorso molto semplice. La Champions sì è bellissima, è il trofeo più importante che ci sia, però c'è una componente di fortuna, tutti gli scontri diretti che devi fare, è sul lungo che si vede il valore di una squadra e di una stagione, e sul lungo il Napoli se la può giocare col Barcellona. Però notate, il Barcellona è quello che è uscito dalla Champions League ed è uscito poi dall'Europa League. Il Napoli è uscito dalla Champions League ma più in là. Poi c'è il Paris Saint-Germain che è uscito dalla Champions League, c'è l'Arsenal che è crollato, il Lens che cerca di stare dietro al Paris Saint-Germain. Anche sul Paris Saint-Germain sono praticamente campioni, non è matematica solo per una questione di differenza reti, cioè se il Paris Saint-Germain dovesse perdere le prossime due, il Lens potrebbe agganciarli, ma devono fare tipo 14 gol per superarli, cosa impossibile. Devono vincere 2 partite 7-0, non si può fare. Quindi il Paris Saint-Germain anche sta per diventare campione di Francia. Il Dortmund, pazzesco, ha tutto nelle sue mani perché manca una partita e il Dortmund in questo momento avanti al Bayern. E poi ci sono 2 squadre spagnole come l'Atletico Madrid e il Real Madrid che sono in scia, che però sono lontanissime dal Barcellona. Il Napoli però ha creato talmente tanto il vuoto che non c'è più una squadra italiana, cioè l'unica squadra italiana è quella del Napoli. Ma che è sto coso ah già! No, ma non c'è il secco, lo leviamo perché non c'è, lo mettiamo qua. Poi se vi volete comprare la cosa di Lorenzo se la merita. Insomma, il vuoto che ha creato il Napoli, e mi faceva piacere sottolinearlo con il paragone con tutte le squadre europee. Tutte le altre squadre che hanno fatto bene nei loro campionati hanno fatto male poi nelle coppe, non si vedono. Il Napoli ha fatto benino nella fase finale, ha fatto molto bene all'inizio con i gironi e anche col Francoforte, poi dopo col Milan è successo quello che è successo e ce lo dobbiamo ricordare. Però che cosa succede? Che perché poi dopo il campionato italiano però porta le squadre in finale, siamo fortissimi. Il vuoto che si è creato porta la Lazio a essere qualificata per la Champions League matematicamente con 68 punti. Questo è l'anno del vituperato Gattuso. Il Napoli ne fece 77. Sono 9 punti in più della Lazio di quest'anno e non bastarono 77 punti. La Lazio con 68 non ci entrò. Non ci entrò perché ne mancavano altri 10 per raggiungere la Juventus quarta in classifica, quindi rendetevi conto. E anche l'anno scorso, come potete vedere, il Napoli 79, la Juventus 70, con i 68 della Lazio non si entrava in Champions League l'anno scorso, era andato un po' a calare, a scemare. Si vince lo scudetto con 91, il Milan dietro a 79, si vince lo scudetto con 86, l'Inter dietro a 84, e quest'anno 86, 87, possono essere 89, possono essere 90, possono essere 92. La seconda, seppure le vince tutte, cioè le prossime due, la Lazio, Napoli decide di fermarsi perché va in vacanza, resta comunque a più 12 il Napoli, campionissimo, che non cambia il discorso del campionato italiano perché abbiamo distrutto tutto il distruggibile grazie a un bellissimo gruppo, a un bravo allenatore. La società mi verrebbe da dire sono un po' severo, mi verrebbe da dire nonostante la società. Però la società è chiaro che va compreso tutto il nucleo, no? ADL e Giuntoli, perché poi non si può dare solo i valori a Giuntoli, ai collaboratori, anche ADL poi alla fine mette le firme sui contratti. Però se poi ADL si interessa veramente che Gasperini, là andiamo in grosse difficoltà. Da New York, Valerio Fluido è tutto, ne parliamo anche live, andremo a parlare di tutto quello che c'è da parlare, la live è già pronta, andate a lasciare i like preventivi e i like qui, di cui sopra vi siete dimenticati, così la penalizzazione non è finita. Sembra una parrucca, ma non è vero, perché vedi cambia. Ah, ma no, che meraviglia, io me li fai. Sono Saverio Asoli. Dobbiamo arrivare a 20.000 iscritti, di cortesia, perché questo è l'anno. Avete lasciato i like? Niente più, dai, basta, sei cringe. Quante cose.